Siamo felici di annunciare questo pomeriggio nello scenario meraviglioso di Torrazza l'estate di Petrosino 2024 che avrà la sua apertura giovedì prossimo 18 luglio e vedrà susseguirsi diversi appuntamenti fino al primo settembre. L'estate Petrosilena 2024 è un'estate intanto popolare con tante iniziative un po' per tutte le sensibilità per tutti i gusti è un calendario gratuito tutti gli spettacoli che vedranno susseguirsi nella piazza di Biscione nella località di Sibiliana sono aperte, gratuite e un calendario per tutte le età. Questo lo voglio sottolineare, ci sono iniziative per i piccolissimi ci sono iniziative per le persone più grandi, c'è musica, c'è spettacolo, c'è teatro. Cito velocemente alcune delle iniziative, ripresenteremo il calendario del teatro per i ragazzi, il teatro della terra e del mare in una versione un po' rivisitata rispetto all'anno scorso, in una versione serale a piazza Biscione ci sarà tanta musica folk, tanta musica popolare, ci sarà spazio per il ballo a partire dalla serata inaugurale di giovedì 18 luglio, tante tante iniziative, cabaret, insomma si ride, ci si diverte è l'occasione per stare insieme, per condividere, è un calendario, è un programma sostenibile come ho sempre detto, si fanno le iniziative compatibilmente con le risorse che ha il nostro comune è un evento su tutti, ne cito quindi solo uno per non far torto a nessuno è un po' l'iniziativa di punta di questa estate, il concerto della Women Orchestra sono particolarmente contento di annunciare, di ospitare l'orchestra diretta da Alessandra Pipitone quest'estate qui a Petrosino per tanti motivi, non è il principale ma anche questo lo voglio sottolineare anche perché la direttrice d'orchestra è di origini petrosilene quindi siamo doppiamente felici di poter ospitare lei e la sua orchestra di donne qui a Petrosino per l'estate 2024 quindi vi aspettiamo a partire da giovedì nella località di Biscione, alcune iniziative si svolgeranno invece in località Sibiliana dal 18 luglio al 1 settembre l'estate Petrosilena 2024 Petrosino di mare e di vino, vi aspettiamo, buona estate a tutte e a tutti